ho visto la rima di Sì, Reazioni l'abbiamo Doppia. Ai piatti di Chef Nunzio io stasera non rinunzio. Questo è veramente Ok. bello. E allora facciamo un sacchetto, visto che ci siamo, l'abbiamo fresca. Ai piatti di Chef Nunzio io stasera non rinunzio. Patatine e baccalà. La mia casa è questa qua. Ai piatti di Chef Nunzio io stasera non rinunzio. Zan zan. Ma io direi di finirla qua. Guarda che canzone ti ho fatto tirare fuori, chef. Boschi fitti e scuri, amarava Mussolini e via i santi. Salve a tutti e ben ritrovati qui nella rubrica di Economico Sano e Squisito. Io sono Chef Nunzio e ti guiderò in questa tradizionale ricetta siciliana. Un piatto povero, una ricetta popolana nata dall'alternativa a un piatto di lusso che solo i nobili siciliani potevano permettersi. Infatti, il beccafico, da cui prende il nome la ricetta, altro non è che un piccolo uccello cantore che i nobili siciliani usavano mangiare dopo averlo cacciato. Il cibo era inaccessibile ai popolani, che pensarono di creare con gli ingredienti a loro disposizione, quindi le sarde e la mollica di pane, un'alternativa a questo piatto. La vera particolarità di questo piatto sono i sottili contrasti di sapore. Ad ogni boccone, mentre lo si gusta, si sentono 1000 fragranze. Si sente l'arancia, la croccantezza dei pinoli, la dolcezza dell'uvetta, che si affacciano quasi timidamente ad accompagnare il deciso sapore di questo piccolo gustoso pesce. Andiamo a vedere come si preparano. E puntando sto fucili, punto la porta. Bene, prima di iniziare facciamo delle operazioni preliminari. Reidratiamo le foglie d'alloro, qualora non le avete fresche, grattugiamo la buccia dell'arancia, dopo tagliamola e spremiamone il succo. La metà del succo lo utilizzeremo per macerare l'uvetta. La prossima operazione sarà fare la moddicata, diciamo noi in Sicilia, che sarebbe il pangrattato tostato in padella. Tostiamolo facendo molta attenzione a non farlo bruciare, mescolandolo continuamente e saltandolo nella padella, fino a quando non acquista un colore bello dorato, come questo. Versato il pangrattato nella ciotola e iniziamo a condirlo. Farà da farcitura alle sarde. Aggiungiamo l'olio, il prezzemolo, il sale, l'uvetta e i pinoli. Mescoliamo per bene e alla fine versiamo anche il restante succo d'arancia. Il composto deve essere umido ma non appiccicoso, così. Passiamo ad una fase della ricetta impegnativa ma importantissima. Dobbiamo infatti pulire e sfilettare le sarde, cercando assolutamente di mantenere intero il filetto. Per prima cosa priviamo la sarda della testa. Con un coltello molto appuntito o delle forbici piccole incidiamo il ventre. Aiutandoci adesso con entrambi i pollici con delicatezza, stacchiamo le carni dalla spina dorsale. Affondiamo l'indice e tiriamo su con delicatezza la spina dorsale del pesce e, una volta accessibile, afferriamola con il pollice e l'indice e tiriamola via. Questo è il risultato, ve lo faccio rivedere. Una volta sfilettate tutte le sarde, laviamole per bene sotto l'acqua corrente, poi procuriamoci 2 strofinacci puliti. Su uno dei 2 disponiamo ordinatamente le sarde ad asciugare. Una volta disposte per bene, ricopriamole con l'altro strofinaccio e arrotoliamolo su se stesso. Riponiamo per una mezz'oretta in frigo. Questo farà sì che la polpa delle sarde si irrigidisca, rendendole più compatte e resistenti ad essere manipolate e quindi nel nostro caso arrotolate. Trascorsa mezz'ora rimuoviamoli dal frigo, togliamo lo strofinaccio superiore, le nostre sarde saranno perfettamente asciutte. Siamo pronti per la fase divertente della ricetta. Cospargiamo un po' di composto sul fondo di una teglia foderata di carta forno. Uniamo le estremità di 2 sarde, disponiamole sul palmo della mano che terremo piegato a forma di coppa. Con l'altra mano prendiamo una manciatina di farcitura e versiamola al centro tra le 2 sarde. Richiudiamo con cura le altre 2 estremità, arrotolandole prima una,
poi l'altra sulla farcitura. Adagiamo adesso sulla teglia facendo attenzione a non farla aprire. Sistemiamo la prima foglia dall'oro e sigilliamo il rotolo con uno stuzzicadente. Proseguiamo nel medesimo modo con il resto delle sarde, alternando ad ogni rotolo una foglia dall'oro per dividerla dall'altro come se fosse un separé. I rotoli vanno adagiati vicini in modo tale che in cottura mantengono la giusta umidità e il pane all'interno non si asciughi troppo. Compattiamo eventuali rimasugli sulla teglia e se è avanzato del composto niente paura, cospargiamolo semplicemente su rotoli di sardo. Diamo l'ultimo tocco d'aroma con metà della buccia d'arancia che abbiamo grattugiato e questo pressappoco dovrebbe essere il risultato finale. Meravigliose, non credete? Preriscaldiamo il forno statico a 180 gradi, impostiamo il timer a 20 minuti e prepariamoci a infornare le nostre sarde. Una volta preriscaldato il forno, inforniamo e lasciamole cuocere. Eccole qui, la mia casa profuma praticamente di questo fantastico piatto. Ha un odore travolgente, un aspetto delizioso e davvero particolare. Voglio rendere questo piatto bello ancora più bello, quindi decorerò un piatto, in un angolo creo un fiore con della salsa di aceto balsamico, do colore e aroma con la restante buccia d'arancia, un ciuffetto di prezzemolo che spezza i colori di questo piatto e alla fine impiatto le sarde in questo modo. Adesso sono davvero soddisfatto. Un piatto importante sia per quanto riguarda l'aspetto e soprattutto per quello che riguarda il gusto. Un'esperienza di cucina e un'esperienza di gusto davvero unici, direttamente dalla Sicilia. Per questo piatto è davvero tutto. Grazie per essere arrivati fino a qui. Ci vediamo alla prossima puntata con Economico Sano e Squisito. Ciao belli!